Buon poveriggio. Una poesia di Charles Baudelaire dal titolo Paesaggio. Io voglio, per comporre in castità le mie egloghe, dormire vicino al cielo come gli astrologhi e vicino ai campanili ascoltare, sognando, i loro inni solenni dissolti nel vento. Le mani sotto al mento, dall'alto della mia mansarda, vedrò la bottega che canta Goliarda, i fumaioli, i campanili, le colonne della città e gli infiniti cieli parlare di eternità. È dolce veder nascer tra le brume la stella nell'azzurro, alla finestra il lume e fluvi generastri a scendere al firmamento e la luna a effondere il suo pallido incantamento. Vedrò le primavere, l'estate, gli autunni, e quando l'inverno arriverà con le nevi perenni, chiuderò dappertutto porte battenti per sognare nella notte le mie dimore gaudenti, ove immaginerò orizzonti cilestri, giardini, fontane spioventi suolabastri, baci, uccelli canterini mattina e sera e tutta l'armonia più sincera. Il vento, che vano in furia alla mia finestra, mai solleverà dallo scrittoio la fronte mia a destra, perché sarò immerso nella volutà di evocar primavera con la mia volontà di sortire un sole dal mio cuore e di addolcire l'aria coi pensieri in ardore. Paesaggio da quadri di Parigi di Charles Baudelaire. Ciao, alla prossima!